Siamo con il direttore generale del Calcio Padova, Giorgio Zamuner, e facciamo un po' il punto della situazione dopo la prima partita di Coppa Italia e dopo questo primo inizio di preparazione per quanto riguarda la squadra. E la prima domanda ovviamente è: sei soddisfatto? C'è qualcosa ancora da fare? C'è da lavorarci? Beh, allora, a oggi la domanda, se mi vede soddisfatto, purtroppo ti devo dire di no, perché domenica purtroppo siamo stati eliminati, e quindi non possiamo essere felici oggi. Il bilancio però del ritiro, del lavoro dei ragazzi, del lavoro del mister e dello staff intero è sicuramente un bilancio positivo. Chiaro che veniamo dall'eliminazione di domenica, che ovviamente ci ha lasciato amareggiati, soprattutto insomma, per la società, per i tifosi, per i ragazzi stessi, però purtroppo dobbiamo guardare avanti, però il bilancio a oggi è positivo del lavoro. L'organico è quasi, si può dire, al 90% completo, giusto? La difesa ti soddisfa, il centrocampo pure? Ma allora, diciamo che abbiamo nella nostra testa centrato praticamente tutti gli obiettivi che ci eravamo prefissati. È ovvio che in questo momento la squadra è un po' in difficoltà dal punto di vista fisico, ma io ho seguito praticamente dei 21 giorni di allenamento, ne ho seguiti forse 19, quindi so quanto hanno lavorato, so come hanno lavorato e quindi in questo momento forse dal punto di vista fisico paghiamo un po', però se mi chiedi reparto per reparto, insomma, siamo contenti, manca sicuramente qualcosa davanti, aspettiamo un difensore giovane che dovrebbe arrivare dal Palermo, domani ufficializziamo il ragazzo giovane dell'Inter per quanto riguarda il centrocampo e se poi dovessimo essere, tra virgolette, bravi e un po' fortunati anche con le uscite, magari ci potremo tenere un buco eventualmente per gli ultimi giorni di mercato. Ecco, il buco sarebbe per quanto riguarda l'attaccante, ma Tavaro, che se ne è parlato tantissimo, ma è proprio una porta chiusa? No, assolutamente non è chiusa, è una cosa che va secondo me un po' troppo per le lunghe, questo magari ci deve, tra virgolette, fare un po' riflettere, però questa mattina mi ha chiamato sia l'Avellino che l'agente del giocatore, adesso stanno spingendo loro, in questo momento invece abbiamo frenato un po' noi.